stasera, mentre mi abbraccia e mi stringe mi abbassa, quando sei dolce ma quando sei caro, quando ti amo non puoi immaginare, stammi a piacere per sempre abbracciare. Felicità, con tanti amici intorno, una gran festa sarà. La testa, la strada da percorrere nella vita non è finita. Grazie. La sera del 13 ottobre 2008, Vitaliano ha un brutto incidente con la sua moto. Viene portato nel reparto di rianimazione di Catanzaro. Dopo 3 giorni gli viene diagnosticata la morte cerebrale. I genitori e la sorella, sostenuti dai loro cari, con generosità fanno il dono sublime degli organi a chi ne ha bisogno. Gesto altamente civico, solidale e religioso.
come un ramo verde spezzato, come un fiore strappato, così è stata la tua vita. Il sorriso, la gioia, la voglia di vivere e di amare ti rendevano una persona unica, amabile, speciale. Se io avessi le ali di un gabbiano, volerei in alto a riprenderti. Se avessi il canto di un usignolo, canterei per te. Ma non ho ali né canto. Ho solo un cuore straziato di dolore che prega il Signore per te e per i tuoi cari. Grazie, Signore, per averci dato Vitaliano. Grazie per il suo sorriso, la sua gioia, la sua voglia di vivere e di amare. Ora, oh Signore, lo hai voluto con te. Adoriamo la tua santissima volontà, anche se non la comprendiamo. Ma ne siamo certi, hai colto questo fiore per trapiantarlo nei prati verdi del cielo. Vitalià, così noi ti chiamavamo, noi tuoi amici. Ti vogliamo salutare, ti vogliamo ricordare. Nella chiesa in cui sei stato battezzato, hai ricevuto la prima comunione, hai gioito per 25 anni di matrimonio di papà e di mamma. Ti abbiamo accolto in un tripudio di fiori. Abbiamo pianto per la tua mancanza. Abbiamo pregato per te, per i tuoi cari. Ti ricordi quando ci chiamavi e ci dicevi: venite da casa, cavaie dire, però non bussati, che mamma e papà dormono? Ti ricordi quando ci alcolizzavamo di brasilene? E ti ricordi che combinavamo alla Fiumare di Maggisano? Con le moto a saltare, cadere, gridare, giocare e anche a farci male? La tua vita l'hai spesa tutta a lavorare, perché diciamo la verità, la scuola non è mai stato il tuo forte. Ora grazie a te altre vite saranno miracolate, grazie alla tua generosità, al tuo affetto, alla tua forza. Dai Vitalià, il tuo cuore sarà sempre con noi. Siamo sicurissimi che se tu potessi ancora parlare diresti esattamente queste parole: mamma, fatti forza, perché io ti guardo da lassù e sono sicuro che le persone ti aiuteranno, ma tu devi aiutare papà, che non può arrabbiarsi e sfogarsi con gli altri. Ma ricordati di dirgli che gli schiaffettini sulla testa li sentirà ancora per molto tempo. Anna, tu sei una delle ultime speranze che restano. Fatti forza insieme ad Arturo e crescete la mia fotocopia, Antonio, e ditegli che suo zio Tatà ci sarà sempre per lui e per tutti quelli che gli hanno voluto bene. Sabri, sei giovane e carina, hai ancora una vita davanti, cresci come stai facendo. Con i genitori che ti ritrovi, puoi solamente migliorare. Ti amo da morire. Ricordi la canzone d'amore che io ti ho dedicata? Nei momenti difficili ascoltala e canticchiala. Bella che bella de vega stasera, mentre m'abbraccia, m'astregna, m'abbas, quando sei dolce, ma guarda sei cara, quando ti amo non puoi immaginare. Grazie Vitalià, ricordati che per noi sei stato sempre il nostro eroe, ma da oggi sarei anche il nostro angelo.